Ehi, esci da casa mia! Portami l'oro, altrimenti non tornare a casa! Se Addi avesse iniziato oggi, avremmo trovato un modo per raccogliere i soldi. Abbiamo investito 50 crore vinti nella costruzione dell'ospedale. आयरन मैन बीस्ट को हराने पर 100 करोड़ का इनाम का। वाह बाबा रे बाबा, 100 करोड़। हड्डी, तू कह तो रहा है कि मुकाबले में चलो, लेकिन वहां जाकर करेंगे क्या? लेडीज e gentlemen, tenetevi forte. Oggi ci sarà la sfida tra Hall of D e Iron Man Beast. E la gara continua a tutta velocità. Che cos'è? Iron Man ha evitato e Hulk ha fatto un salto. La corsa veloce continua. Hakul è in testa, ma Iron Man ha usato la sua tecnologia. Che gara spettacolare! Vanno direttamente nel fuoco e boom, esplode la dinamite, una massiccia roccia cade velocemente, il colosso verde è sepolto nella sabbia. Iron Man amici, ora ho bisogno di voi. Mettete mi piace e iscrivetevi per dare coraggio al mio cavallo. Poi... Velocità impossibile! Oh wow! Il cavallo ha iniziato a volare nell'aria! Guarda! Iron Man sta correndo! Il suo cavallo è impazzito! La gara è serrata! Oh no! Cos'è successo? Iron Man è caduto in una buca! Ma Hank ha fatto un salto incredibile! Ecco Hank! Il tuo premio di... 100 crore! Ecco manager, 100 crore di rupie e dammi una borsa piena di collane d'oro. Ecco mamma, una collana d'oro da 100 crore. Ora per favore non ci uccidere. Va bene, Hulk, figlio. Ora non ti picchierò.